Esercizi e consigli utili. Aggiungi il video ai preferiti, ti guiderà quando ti alleni. Prossimo esercizio. Marcia con ginocchia alte più curl. Via! Prossimo esercizio. Passo laterale più alzate alternate. Via! 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio. Jumping jack. Via! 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 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio. Sumo squat con tocco del pavimento. 3, 2, 1, via! 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio. Doppio saltello più rotazione della gamba. 3, 2, 1, via! 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio. Squat con calcio laterale. 3, 2, 1, via! Prossimo esercizio. Prossimo esercizio. Prossimo esercizio. 5, 4, 3, 2, 1, cambia lato nel minor tempo possibile. Via! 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 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio, saltelli più rotazione della gamba. 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio, passo laterale in squat. 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio, power jack. 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop. Prossimo esercizio, squat. 3, 2, 1, via! 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop. Prossimo esercizio, jump squat. 3, 2, 1, via! Prossimo esercizio, jump squat. Prossimo esercizio, jump squat. Prossimo esercizio, jump squat. 5, 4, 3, 2, 1, stop. Prossimo esercizio, rotazioni busto in piedi. Prossimo esercizio, rotazioni busto in piedi. 3, 2, 1, via! Prossimo esercizio, rotazioni busto in piedi. Prossimo esercizio, rotazioni busto in piedi. 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio. Doppio saltello più pugno frontale. 3, 2, 1, via! 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio. Squat più sollevamento punte. 3, 2, 1, via! 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop! 5, 4, 3, 2, 1, via! Prossimo esercizio. Affondi laterali con salto. Via! Prossimo esercizio. Prossimo esercizio. 3, 2, 1... 4, 2, 1, via! 5, 5, 1, via! 6, 3, 2, via! 5, 5, via! 5, via! 5, via! 6, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio. Crunch laterale completo in piedi. 3, 2, 1, via! 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio. Jumping jack più squat. 3, 2, 1, via! 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio. Squat più a fondo posteriore. 3, 2, 1, via! 5, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 14, 14, 15, 16, 16, 17, 17, 19, 18, 21, 16, 18, 20, 21, 18, 21, 18. 5, 4, 3, 2, 1, stop. Prossimo esercizio, corsa con ginocchia alte più squat. 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop. Prossimo esercizio, affondo laterale più ginocchiata. 3, 2, 1, via! 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, cambia lato nel minor tempo possibile. Via! 5, 4, 3, 1, via! 6, 4, 3, 1, via! 6, 4, 3, 1, via! 7, via! 7, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop. Prossimo esercizio, passo laterale in squat più salto. 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, via! 6, 4, 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, via! Prossimo esercizio, saltelle nella gamba con calcio. 3, 2, 1, via! Grazie a tutti. 5, 4, 3, 2, 1, cambia lato nel minor tempo possibile. Via! 5, 4, 3, 2, 1, cambia lato nel minor tempo possibile. Stop! Prossimo esercizio. Camminata sulle mani più ginocchiata. 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, cambia lato nel minor tempo possibile. 5, 4, 3, 2, 1, cambia lato nel minor tempo possibile. Via! Via! Grazie a tutti. 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio. Saltelli più crunch laterale completo. 3, 2, 1, via! 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio. Squat e ginocchiata laterale. 3, 2, 1, via! 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, via! Prossimo esercizio. Saltelli con rotazioni. 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, 1, via! Tip lenta più power crunch. 3, 2, 1, via! 5, 4, 3, 2, via! 5, 4, 3, 2, via! 6, 4, 3, via! 6, 5, 4, 3, via! 5, 4, 3, 2, via! 5, 4, 3, 2, via! 6, 5, 4, 3, 2, via! 6, 5, 4, 3, 2, via! 6, 5, 4, 3, 2, via! 7, 4, 3, 2, via! Prossimo esercizio. Stretching femorali. Via! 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 2, via! 5, 4, 3, 2, via! 1, via! Prossimo esercizio. Stretching femorali Via! 5, 4, 3, 2, 1, cambia lato nel minor tempo possibile. Via! 5, 4, 3, 2, 1, stop! Prossimo esercizio. Stretching braccia, spalle e pettorali. Via! 5, 4, 3, 2, 1, stop! 3, 2, 1, stop!